Come va? Bentornati sul mio canale. Come sempre, prima di iniziare il video vi ricordo di iscrivervi qui sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. Molto bene, come sempre video diviso in due parti. Nella prima parte vi do i notizioni sprint, mentre invece nella seconda parte vi spiego meglio i notizioni sprint. Quindi praticamente se volete sapere tutto quanto e rimanere sempre aggiornati dovete ascoltare il video fino alla fine. Quindi prima parte del video: codice fiscale sprint per i neonati. La richiesta si fa sul sito internet dell'Agenzia delle Entrate perché è attivo un nuovo servizio online che taglia i tempi e rende tutto quanto molto più veloce. Secondo notizione: a quanto ammonta l'assegno di maternità di base? Vediamo chi ne ha diritto e come fare domanda al comune di residenza. Molto bene, seconda parte del video. Adesso entriamo un pochino più in dettaglio, così vi spiego tutto quanto. Allora, vi ho detto che esiste la possibilità di questo codice fiscale sprint per i neonati, perché la richiesta si fa sul sito internet dell'Agenzia delle Entrate. In pratica da oggi è più facile, molto più facile e tra l'altro anche molto più immediato ottenere il codice fiscale per i neonati se il comune di residenza non lo ha comunicato ai genitori, ok? Quindi praticamente è un nuovo servizio molto più rapido. Quindi i genitori possono richiedere il codice fiscale, quindi possono richiederlo direttamente online, quindi direttamente su internet, sul sito internet dell'Agenzia delle Entrate, attraverso un nuovo servizio che si trova nell'area riservata, ovviamente, dell'Agenzia delle Entrate, che consente di inserire i dati del nascituro o della nascitura e poi quindi di ricevere di conseguenza il documento digitale. A questo punto non sarà più necessario andare direttamente di persona in ufficio dell'Agenzia delle Entrate per avere il codice fiscale del neonato, con il quale tra l'altro può essere fatta anche la scelta del pediatra, ok? Quindi diciamo che secondo me, a parte il fatto che secondo me potevano pensarci un attimino prima a questa cosa, va bene. E poi ovviamente rimane molto più comodo perché voi da casa fate tutto quanto, non dovete andare in ufficio, non dovete prendere l'appuntamento, non dovete vedere in faccia i dipendenti dell'Agenzia delle Entrate, fate tutto comodamente da casa, giorno e notte, quando avete tempo, come e quando volete. Quindi io la trovo una cosa veramente molto utile. Per accedere al sito internet dell'Agenzia delle Entrate, va bene, ovviamente lo sappiamo, bisogna avere lo SPID oppure la carta d'identità elettronica, la CNS, la CIN, CIC, SPIC, SPAN e via discorrendo, no? Le solite menate che già conosciamo. E la richiesta può essere fatta da uno dei genitori, così come eventualmente anche dai loro rappresentanti, come per esempio il tutore. Poi, una volta entrati all'interno del sito internet, che loro chiamano l'applicazione, ma in realtà è un normalissimo sito internet, basta inserire i dati anagrafici del nascituro, allegare la copia dei documenti di nascita, quindi non so, certificato di nascita o dichiarazione di nascita che ha rilasciato l'ospedale, ovviamente, perché non è che uno fa nascere una persona così, no? Dal nulla, del tipo oggi non so cosa fare, mi invento una persona, la faccio nascere oggi e buono tarsecchio. Ovviamente l'Agenzia delle Entrate vuole avere la copia, no? Che questa persona sia nata veramente, per logica. E poi cosa succede? Una volta che voi inviate la pratica, una volta che l'ufficio ha ricevuto la richiesta, fanno tutti i loro dovuti controlli, come già siamo abituati con l'INPS, il sistema poi invia un'email per avvisare che il certificato è disponibile online. Quindi voi andate lì, ve lo scaricate, ve lo stampate, ve lo mettete sul cellulare, ve lo mettete sul computer, ve lo mettete dove volete e avete il vostro bel certificato
fatto e finito, tutto comodamente da casa, senza dover andare in agenzia delle entrate. Secondo notizione di oggi, prima vi ho detto all'inizio a quanto ammonta l'assegno di maternità di base? Domanda, chi ne ha diritto? Allora, l'assegno di maternità di base, che noi comunemente chiamiamo anche assegno di maternità dei comuni, è un contributo economico, quindi stiamo parlando proprio di soldi mensili, che di solito dura 5 mesi e viene pagato a tutte le madri che non hanno accesso ad altre indennità di maternità. Questo assegno deve essere richiesto al proprio comune di residenza. Ovviamente le regole per la richiesta possono variare da comune a comune di residenza, ok? Però pare proprio che l'importo che viene pagato comunque rimane uguale per tutti i comuni. Quindi la domanda è questa: a quanto ammonta, cioè quanti soldi sono quell'importo mensile? Allora, l'importo mensile dell'assegno di maternità, se spettante nella misura intera, per le nascite, gli affidamenti predottivi o le adozioni senza affidamento, che ovviamente si sono verificati dal 1 di gennaio del 2025 al 31 dicembre 2025, è di 407 euro e spicci, 407,40 euro, 407 euro e spicci, per 5 mensilità. Quindi in pratica abbiamo un totale di 2037 euro. Ovviamente c'è un ISEE da presentare, il valore dell'ISEE da tenere presente per le nascite, affidamenti produttivi, bla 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 bla, e le adozioni senza affidamento, che si sono verificati dal 1 di gennaio al 31 dicembre 2025, è di 20.382 euro e spicci. Questo assegno lo possono richiedere tutte le donne, sia cittadine italiane che straniere, ovviamente che devono essere residenti in Italia. L'altra domanda è questa: come e quando avviene il pagamento dell'assegno? Allora, abbiamo capito che la domanda si fa in comune, quindi il comune, dopo aver ricevuto la vostra domanda, fa tutte le sue belle verifiche, come sempre, no? Alla fine cosa fa? Concede o nega l'assegno con un suo provvedimento, no? E ovviamente lo comunica alla diretta interessata, cioè o comunque a chi ha presentato la richiesta. In caso di accoglimento della domanda vengono trasmessi poi tutti i dati all'INPS, che l'INPS poi provvede a effettuare il pagamento. E ovviamente l'INPS poi paga con le modalità che sono state indicate all'interno della richiesta. La butto lì: uno vuole essere pagato con bonifico, mette l'IBAN nella domanda e l'INPS paga con bonifico. Fate solo attenzione che la domanda deve essere inviata entro 6 mesi dalla nascita o dall'effettivo ingresso in famiglia del minore adottato o in affido. Quindi non è che potete far finta di niente, dire mi ero dimenticato, no, c'è tempo solo 6 mesi. Quindi mi raccomando, segnatevelo in calendario oppure ditelo alle persone che conoscete, se conoscete qualcuno, ditelo alle persone interessate. Mi raccomando, ricordati di fare questa domanda, perché se no, buonanotte sognatori a questi soldi. Noi sappiamo, come vi ho sempre detto, che quando ci sono dei soldi in campo, mi raccomando, andateli a prendere, non lasciateli lì, perché altrimenti, una volta che poi finiscono, come vi ho detto, tornano indietro a chi di dovere e noi non ne sappiamo più niente. Quindi meglio in tasca a noi che in tasca a loro. Bene, con questo è tutto, io vi ringrazio per avermi guardato, vi ricordo di iscrivervi qui sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina, così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. E noi ci vediamo in un prossimo aggiornamento, sempre qui sul mio canale di YouTube. A presto, ciao!